Giampaolo Pansa, carte false. Super saggi. Biblioteca Universale Rizzoli. Questa di Giampaolo Pansa, vice direttore della Repubblica, è la storia di un grande amore deluso e dell'amaro bilancio di una serie di tradimenti, piccole e grandi viltà, omissioni, buone malafede, opportunismi, intolleranze, faziosità ed egoismi che hanno caratterizzato larga parte della storia pericita del giornalismo italiano. Ho compreso meglio perché non avevo sbagliato a scrivere carte false. Dice Pansa nel nuovo capitolo, la parte finale del libro. E perché non potevo essere accusato di aver caricato i colori del quadro. L'ho compreso da quel che ascoltavo, dalle vittime dell'informazione. Requisitore al cui confronto carte false appariva un libro alla camomilla. Gridi di rabbia pesanti da incassare, richieste peremptorie di onestà, di chiarezza, di libertà dell'informazione, presentate da platea di lettori delusi, al limite della sfiducia totale. Gli ambigui rapporti intrecciati da tanti giornalisti con la classe politica, con le false e le mezze verità, con il grande potere economico, sono ricostruiti da Pansa con uno stile brillante, vivo, incisivo. Amara commedia italiana dove qua e là fanno capolino personaggi e peccatori eccellenti. Giampaolo Pansa è nato a Casale Monferrato nel 1935, lavora da quasi 30 anni nei giornali. È stato alla Stampa, al Giorno, al Messaggero e al Corriere della Sera. Oggi è vice direttore della Repubblica. Un libro che ci aiuta a capire il nostro giornalismo. Con un nuovo capitolo gli editori Impure e l'Opzione Zero. '86-'88 Rizzoli. Prima edizione Bur Super Saggi, 1988. Avvertenza, carte false, fare carte false, spacciare carte false, sempre di più il giornalismo italiano mi appare così. Un mestiere che non può, non vuole distinguere il vero dal falso. Un mestiere che maneggia troppe carte truccate. Un mestiere che tradisce se stesso. Il libro che qui comincia è prima di tutto il racconto di questo tradimento, è la cronaca di una delusione, la mia. Poi una testimonianza autocritica, visto che lavoro da 25 anni nei giornali, mi sento anch'io colpevole, anzi tra i più colpevoli. Anch'io talvolta ho fatto carte false, anch'io talvolta ho contribuito a spacciarle. I peccati che descrivo li ho commessi quasi tutti e mi siedo in prima fila tra i peccatori. Con altrettanta sincerità giuro che il mio atto d'accusa è un po' partigiano. Del resto è umano individuare meglio i difetti degli altri che quelli propri. Carte false non è invece un libro di umore nero, anche se può sembrarlo. Nonostante tutto conservo un po' di fiducia nella capacità del giornalismo italiano di essere serio, onesto, coraggioso e rispettoso dei lettori. Ci sono molti buoni giornalisti in Italia, specialmente tra i giovani che vedo al lavoro in tante redazioni. Il libro è dedicato a questi miei giovani compagni di mestiere e a quei ragazzi che vogliono diventare giornalisti.
Spero che siano tutti così forti di carattere, così gelosi della loro dignità professionale, da evitare i mali passi di cui lastricata la carriera di un professionista anziano come me. Infine queste pagine sono state scritte pensando alla gente che ogni mattina compra un giornale. L'esperienza mi ha insegnato che il buon lettore, ossia lettore esigente e critico, fa il buon giornalista. Il mio augurio è che questo grido di rabbia di un giornalista deluso, ma ancora innamorato del proprio mestiere, aiuti i lettori ad essere sempre più esigenti, sempre più critici e, se necessario, aspramente severi nei confronti degli spacciatori di carte false. Chiudo con una preghiera che avrà la pazienza di leggere il mio racconto. Tra i peccati che ho commesso, anche nello scrivere questo libro, c'è l'incapacità di evitare gli errori. Insomma, nella classifica degli asini, so di meritare il primo posto. Non lo dico per attenuare l'eventuale risentimento di qualche collega, che si vedrà citato, seppur senza malizia, appena dopo di me. Lo dico perché può darsi che non pochi errori saranno annidati, qua e là in più di una pagina. Sarò grato a chi vorrà segnalarmi. Per imparare non è mai troppo tardi. Giampaolo Pansa. Capitolo primo. L'ingenuo. Un dia alla stampa. Eravamo ingenui prigionieri di un mito e di un sogno. Il mito dei freschi inchiostri all'alba. Il sogno di cominciare il mestiere dentro un grande giornale. Il sogno io l'ho realizzato subito. Venivo dalla periferia piemontese, quella monferrina, ero figlio di un operaio delle poste telegrafi. Con gli amori appena nati, con gli amori già finiti. Avevo un'ottima laurea in scienze politiche, con una tesi sulla guerra partigiana, un lavoro monumentale dal punto di vista delle pagine, premiato con un 110 lode, più dignità di stampa. Insomma, portavo nel mio sacco un bagaglio che in apparenza non serviva a niente. Infatti scrivavo libri a Milano, alla biblioteca Feltrinelli, quella di Gian Giacomo, per la storia del movimento operaio socialista. Nel 60 guadagnavo 59.000 lire al mese e come dipendente della biblioteca privata ero iscritto al sindacato dei lavoratori del commercio, CGIL naturalmente. Se scioperavano le commesse della Rinascente ero tenuto a recitarmi anch'io. Ma la biblioteca Feltrinelli non mi pare si scioperasse. In compenso, all'età di 24 anni appena compiuti, avevo il privilegio di assistere alle risse, spesso molto un poco ideologiche, che deflagravano attorno al dittatore dell'istituto, il gelido professor Giuseppe Del Bo. Mi salvò la mia tesi di laurea con Massimo Salvadori, che aveva scritto un lavoro sulla questione meridionale. Vinse il premio a Luigi Einaudi. Gran cerimonia a Dogliani, inviati speciali per descrivere l'ultima uscita pubblica di quel grande presidente. Un omino intagliato dal legno che ti scrutava con uno sguardo all'asa, servizio del telegiornale appena dopo Carosello. Era il 20 novembre 1960.